Buongiorno e benvenuti a questo nuovo appuntamento con il nostro spazio di approfondimento Focus Sicilia 24. In Sicilia è boom di turisti, arrivano da ogni parte del mondo, si fermano per 3-4 giorni, c'è chi prolunga la vacanza fino a una settimana, 15 giorni e oltre. E poi ci sono coloro che invece, folgorati da questa vacanza, decidono di andare a vivere in Sicilia, che è proprio il titolo della puntata di oggi. Accolti a braccia aperte da tanti sindaci che negli ultimi anni hanno dato vita a tutta una serie di iniziative dal loro punto di vista antispopolamento, e con loro vogliamo fare proprio il punto della situazione. Quindi vi presento subito i nostri ospiti. Ci colleghiamo con Giuseppe Cacioppo, sindaco di Sambuca. Benvenuto sindaco. Grazie a voi per questa bella opportunità che ci date. E poi andiamo da Giuseppe Minutilla, sindaco di San Mauro Castelverde, che anche voi avete messo in campo altre iniziative di questo genere, ne parleremo tra poco. Grazie per l'invito. E poi Giuseppe Ferrarello, sindaco di Gangi. Grazie, benvenuto. Buonasera a tutti. Tutti comuni bellissimi, molti anche insieme a tanti altri, perché la lista dei comuni che hanno fatto queste iniziative, parliamo delle case, prima €1, ora con l'inflazione siamo arrivati a 2 o 3 euro, la lista è molto lunga e molti sono dei borghi bellissimi, alcuni anche fregiati del titolo di Borgo d'Italia. Allora, sindaco Cacioppo, voi siete stati tra i primi a mettere in campo questa iniziativa, siete arrivati già appunto al terzo bando, penso al quarto bando, fate questo bando aperto a tutti e rispondono soprattutto stranieri. Sì, siamo già pronti per il terzo bando, dovrebbe partire a giorni, speriamo entro il mese di gennaio. Chiaramente i nostri interlocutori sono interlocutori soprattutto stranieri, possiamo considerare un 50% europei e l'altro 50% americani, che diciamo, grazie alla promozione delle case un euro hanno avuto l'opportunità di conoscere Sambuca, di conoscere questo territorio, conoscere la Sicilia che spesso sconoscevano, o peggio ancora la conoscevano con retaggi a volte legati al passato che non appartengono a questa bellissima terra. E da qui è stato veramente un successo per Sambuca, ma per questo territorio, perché l'offerta la immaginiamo che su larga scala, che Sambuca è fatta di mare, di Menfi, è fatta di Selinunte, è fatta di Agrigento, è fatta delle saline di Trapani, è fatta dell'entroterra nostro, al quale prossimo a questo territorio, e da qui è successo veramente una grande opportunità che sta dando grandi risultati per chi ha deciso di vivere qui, grandi risultati ovviamente per chi vive a Sambuca, per il sambucese che si vede ovviamente apprezzato il proprio terra, la propria terra natia, e a cascata veramente tantissime opportunità, tantissimi benefici che hanno fatto a tratti anche ripensare al sambucese che è andato a vivere fuori, e grazie all'apprezzamento esterno magari metti un po' a fuoco le bontà di questo territorio, le opportunità e le nuove opportunità soprattutto che si sono presentate. Ecco, il grande successo della vostra iniziativa è dovuto anche, oltre alla bellezza del territorio, anche all'attenzione mediatica che c'è stata sull'iniziativa, grazie a quello che è diventato un vero e proprio format, quello della casa ad €1, che è stato messo in campo dalla catena americana Discovery Channel, protagonista un'attrice molto nota, itola americana appunto, Lorraine Bracco, che ha fatto questo esperimento, ha comprato la casa in euro e poi durante tutte le puntate del format l'ha ristrutturata. Vediamone una puntata e poi ne parliamo ancora. Quando gli amici hanno saputo che sarei venuta in Sicilia per comprare casa, non volevano crederci. All'inizio ho pensato a uno scherzo. È fuori di testa in generale. Le ho sentito dire cose molto strane. Cosa cerca? Cosa compra? Cosa combina? Con €1 non compri neanche un croissant o un pezzo di pizza. L'abbiamo presa un po' in giro. Vorrei una stanza tutta per me, magari. Vediamo come va. Una stanza per te? Sì, no? Contaci. Hai un viso bellissimo. Grazie. Bellissimo. Grazie mille. Gli italiani vogliono spamarmi ovunque mi trovo. Mangia. Grazie mille. Pranzo!
Insomma, Sindaco, è stato un grande evento, no? Per voi avere anche tutte queste truppe in paese. Devo dire che la stampa, grazie alle Casoneuro, ma parte da lontano con il borgo, con l'associazione dei borghi più belli d'Italia e con Sambuca nominata Borgo più bello d'Italia 2016 e poi con le Casoneuro, con la presenza di Discovery Channel e con l'acquisto di Lauren Bracco, è stato un successo dopo l'altro, un successo che ovviamente è merito della comunità, non è merito nostro, questo mi piace sempre dirlo, perché un progetto ha senso, un progetto ha un futuro se c'è la comunità che ci sta dietro, la comunità che lo condivide, che lo sente proprio. Le diverse puntate, mi pare sono state 5 puntate di Discovery Channel con Lauren Bracco, la cui troupe è stata a Sambuca dalla firma del preliminare fino all'inaugurazione dell'immobile, quindi immaginiamo, se non erro, è stata a Sambuca 11 mesi, con le telecamere puntate sul cantiere H24, con una registrazione costante e con la presenza ovviamente dell'attrice e con tutto un po', dico il corteo, dai, mi fa piacere dire questa cosa, lei veniva ogni 3 settimane, si fermava almeno 10 giorni, quindi per seguire i lavori in prima persona. È stato una grande risorsa, una grande opportunità, una grande vetrina, e dove la vetrina ha un valore ovviamente nel pieno del termine, vetrina significa opportunità, visibilità, certo. soprattutto nel mercato americano. E ora Lauren Bracco la immaginiamo cittadina sambucese, viene spesso già a casa, porta sempre amici, nella sua casa la vengono a abitare ovviamente altre persone, altri amici, altri attori che hanno conosciuto questo territorio e altri ovviamente si stanno affacciando a guardare Sambuca. Una bellissima vetrina sicuramente. Giuseppe Ferrarello, sindaco di Gangi, anche voi avete creato una bella comunità, anche in questo caso soprattutto di stranieri, e anche da voi sono venute delle truppe, credo. Sì, assolutamente. Noi, non me ne vogliano i miei amici Giuseppe e Peppino, ma siamo stati i precursori, siamo stati i primi ad avere questa iniziativa e ci ha portato, essendo stati i primi, proprio c'era tantissima curiosità e quindi abbiamo avuto tanta attenzione mediatica, soprattutto dal 2000, perché noi siamo partiti nel 2009, ma per 2 anni non siamo riusciti a regalare nessuna delle case che avevamo. Nel 2011 siete stati troppo pionieri anche in questa iniziativa. Sì. Nel 2011 riusciamo a regalare la prima casa a un ingegnere di Caltanissetta, quindi un siciliano. Da lì parte il boom mediatico, perché mentre era partito Sgarbi a Salemi non era riuscito nell'intento, e quindi i giornali un po' anche per fare un po' di polemica andò su tutti i giornali. Furie. Sindaco, ma ad oggi quante case avete venduto? Allora, noi tra regalate, grazie all'iniziativa, e vendute a poco prezzo, perché poi cosa succede? Vengono gli stranieri, vengono anche italiani, girano e magari ne trovano qualcuna che non è regalata ma è a poco prezzo, parlo di 5.000, 10.000 euro, e magari ci vuole meno per ristrutturarla, e quindi grazie all'iniziativa siamo arrivati a circa 180 case e molti siciliani hanno comprato, ma tantissimi stranieri, americani, israeliani, tedeschi, francesi, belgi. Ecco, so che voi all'inizio dell'anno avete fatto una grande festa con tutti questi nuovi concittadini. Sì, l'abbiamo fatta ad agosto, non all'inizio anno, perché proprio per farli sentire comunità. Abbiamo fatto una festa dove abbiamo invitato tutti quelli che hanno comprato casa a Gangi, anche per metterli in connessione tra loro, farli conoscere soprattutto, e quindi scambiare l'esperienza. È stata un'iniziativa molto bella, perché proprio ognuno diceva quello che pensava, o in positivo o in negativo. Per fortuna ci sono state pochissime critiche anche sui servizi, sull'accoglienza, sulle cose che ognuno ha notato nella propria esperienza.
E devo dire che noi siciliani in genere come siamo accoglienza, molto, diciamo, non siamo come secondi a accoglienza, nessuno sicuramente, anzi ho letto una recensione, il Times, che parla di accoglienza leggendaria addirittura in Sicilia. E poi abbiamo Giuseppe Minutilla, sindaco di San Mauro Castelverde, che addirittura rincara la dose, non solo case regalate 1-2 euro, voi addirittura regalate un contributo di 5.000 euro, ancora più per invogliare a trasferirsi a casa vostra. Buongiorno, ma certamente vogliamo invogliare a venire a San Mauro. Stiamo utilizzando questo fondo dei comuni marginali che consente di dare 5.000 euro a chi trasferisce la residenza per almeno 5 anni nel nostro comune, iniziando a ristrutturare l'immobile, ma nello stesso tempo diamo delle risorse, abbiamo a disposizione circa 60.000 euro, a chi intende aprire anche un'attività economica, che naturalmente queste risorse sono il frutto del rapporto tra le risorse destinate a chi porta la residenza e a chi investe. Ma noi diciamo che questa è una opportunità. Ma nel passato, anche copiando l'esperienza di Sambuca e di Gangi, anche noi ci siamo attivati con le case a 1 euro e abbiamo una ventina di case che sono state acquistate da cittadini europei, polacchi, argentini, provenienti da Palermo, ma noi leghiamo diciamo, l'interesse verso il nostro borgo anche attraverso alcune iniziative legate alle attrattive ludico-sportive, la zip line, l'altalena gigante, le gole di Tiberio, che quest'anno l'anno scorso hanno portato nel nostro territorio oltre 21.000 visitatori. Sì, perché appunto, diciamolo, sono dei borghi, sicuramente non sono sulla costa, ma sono borghi bellissimi, pieni di attrattiva, gestiti anche molto bene. Allora, adesso noi ci fermiamo per una pausa per la pubblicità, ma poi voglio tornare per chiedere a tutti e tre voi sindaci quali sono i requisiti a cui devono rispondere questi aspiranti acquirenti di casa e a quali criteri devono appunto sottostare per non perdere questo privilegio. Ci vediamo tra pochissimo. Eccoci di nuovo in studio, continuiamo a parlare dell'iniziativa che va avanti da tanti anni, delle case vendute a 1 euro, 2, 3 euro per ripopolare dei borghi bellissimi ma che si stanno spopolando. Allora sindaci, vi racconto un caso che non riguarda nessuno dei vostri comuni, quello di un cittadino britannico che aveva aderito al bando per acquistare la casa ad 1 euro a Mussomeli, non è riuscito entro 3 anni a ristrutturare la casa e ha dovuto rivenderla perché appunto non aveva ottemperato questo obbligo. Lui però ha scelto comunque di rimanere perché era una scelta di vita. Ecco, gli obblighi a cui bisogna far fronte in questi casi sono diversi, lo chiedo magari a tutti e tre velocemente. Quali obblighi devono sottostare? Allora, inizio io? Sì. Per quanto riguarda noi, l'obbligo è quello che al momento che tu scegli la casa e quindi fai l'atto, e lo facciamo fare tra il privato e il privato naturalmente, il comune dà l'obbligo di ristrutturare entro 3 anni. Come ha questa garanzia? Noi chiediamo una fideiussione bancaria o assicurativa per un valore di 5.000 euro che restituiamo al momento che c'è la fine dei lavori. Questo è l'unico obbligo dunque? Sì. Non c'è l'obbligo di portare la residenza, immagino? No? Non e non c'è nessun obbligo di soggiorno, di permanenza? Niente. Giuseppe... cosa è che l'atto è tra privati, giustamente noi possiamo escutere solo la fideiussione perché la proprietà rimane al privato naturalmente. Chiarissimo, chiarissimo. Giuseppe Cacioppo, da voi c'è anche solo questo obbligo? Sì, allora il nostro obbligo in verità era semplice se vogliamo perché abbiamo fatto un bando abbastanza immediato, considerato che sapevamo che buona parte del mercato era un mercato straniero, quindi già era difficile, no? Diciamo, confrontarci con
normative e abitudini diverse dalle nostre. Il nostro bando bisognava ristrutturare solo entro 3 anni, non c'era obbligo di residenza, non c'era obbligo di fideiussione, diventi solo proprietario dell'immobile quando finisci i lavori, quindi in atto c'è un preliminare. Un versamento di una quota, di una caparra di 5.000 euro che sarà restituita a fine lavori. Ovviamente cosa è successo? Noi siamo partiti nel 2019, subito dopo arrivava la pandemia, alcuni hanno ritardato a fare il preliminare. È chiaro che non ci siamo attaccati ai tempi perché sarebbe una follia già il fatto che uno straniero arriva a Sambuca e investe su questo territorio, lo fa proprio e soprattutto diventano ambasciatori loro stessi di questa terra. Aspettiamo un po' che stanno per completare i lavori, non applicando i tempi dei 3 anni, perché a parte tutto che molti hanno già iniziato, molti hanno finito i lavori, molti lavori sono in corso e aspetteremo magari alla fine dell'anno giusto per sollecitare qualcuno e dire che magari sarebbe opportuno, visto anche il regolamento, ma soprattutto l'elasticità anche dell'ufficio, di completare i lavori. Però di per sé riconosciamo le case a €1, forse è stato detto da qualche altro mio collega qui in questo collegamento, è stato il pretesto per conoscere questa terra bellissima, fatta di sole, di cucina, di accoglienza, di sorrisi, e il fatto che siano arrivati qui poi sono rivolti tantissimi a un mercato privato che a un certo punto è venuto fuori dall'indomani delle case a €1, dopo 4-5 giorni il paese è stato tappezzato di vendesi. Quindi di per sé cammina da solo, ormai ci sono alcune agenzie. Ma come si fanno ad lavorano evitare speculazioni? Nel senso che magari c'è un imprenditore che vuole comprare 3-4 case e poi farne B&B e non la finalità a cui perseguite voi. Questo come si fa ad evitare oppure non è un problema? Chi vuole rispondere? No, il bando intanto era libero, tu eri libero di fare un B&B, una struttura ricettiva, una casa per vacanze, un centro bellezza, non abbiamo messo limiti in questa direzione. L'altro canto non c'era, come dicevo prima, l'obbligo di residenza, quindi di per sé potevi farne. A Sambuca per esempio una società internazionale, un'associazione internazionale, non è una società, 3 società se vogliamo, hanno fatto un immobile, lo hanno destinato a sede, sarà inaugurata a breve, a sede internazionale per la pace pro-ucraina, e quindi hanno fatto la sede a Sambuca, l'hanno finanziato, sponsorizzato, una cosa molto bella. Ora c'è un'altra associazione che si è fatta avanti, che ne vuole fare un altro centro per i diritti umani del mondo, la farà a Sambuca, quindi sono tutte case di proprietà comunale, come vedi c'è invece chi ne ha fatto un'attività, quindi non soltanto non soltanto il buon ritiro per tanti stranieri che cercano il sole e quindi vengono in Sicilia magari a trascorrere quei 3-4 mesi invernali, ma anche vere e proprie attività, così come il sindaco di San Mauro Castelverde ci diceva ufficialmente che finanziate vere e proprie anche attività imprenditoriali. Io volevo... Sì, prego. Posso? No, volevo dire che naturalmente noi abbiamo utilizzato lo stesso meccanismo che utilizzano al comune di Gangi, ma noi proprio perché siamo entrati in un progetto Borghi nazionale stiamo utilizzando queste risorse per consentire ad alcuni giovani imprenditori di investire a San Mauro provenienti da fuori, anche da fuori, e abbiamo già avuto 8 adesioni che nei prossimi mesi saranno selezionati e sicuramente siamo convinti che investiranno nel nostro comune, e questo chiaramente arricchisce quello che è il nostro territorio. Le case, il trasferimento a San Mauro con il premio dei 5.000 euro è anche un pretesto, perché questo ci consente chiaramente di poter mettere a disposizione una parte del centro storico che attraverso queste risorse del Fondo Borghi stiamo utilizzando per recuperarlo e metterlo in disponibilità a chi vuole venire a abitare nel nostro comune. Allora, mi sembra che l'unico problema in questo caso è riuscire a partecipare al bando, perché le case che voi praticamente fate un censimento sul territorio e acquisite delle case che erano abbandonate, ecco, come vengono fuori? La casa è di proprietà del comune o è una trattativa con un privato? No, da noi le case
sono tutte di proprietà privata. Noi abbiamo fatto un avviso dove i privati che hanno case abbandonate o disabitate e li vogliono regalare, diciamo, mettere a disposizione, compilano una scheda e danno la disponibilità al comune. Il comune poi ha fatto da intermediario un po'. Bando al mondo con le schede, facciamo le planimetrie, naturalmente tutta la documentazione controlliamo che sia a posto, pronta per andare al notaio e la mettiamo a bando. È chiarissimo, è chiarissimo. Sindaco Cacioppo, volevo chiederle invece una cosa, appunto abbiamo visto nella puntata iniziale della serie, così naturalmente forzano un po' la mano, no? Come se fosse una scelta assolutamente scriteriata, folle, scegliere di andare a vivere in Sicilia, no? Terra di avventura, terra selvaggia. Ovviamente il format un po' calca la mano su questo aspetto, ma chi poi si è effettivamente trasferito e si è ambientato, ecco, rispetto agli stereotipi è stato sorpreso, c'è qualche critica anche rispetto, non so, per esempio alla burocrazia? Ma io, se devo essere sincero, no, c'è stato un gioco di squadra e il gioco di squadra è stato bilaterale. La comunità di Sambuca è stata così intelligente che ha allungato la mano a tutti e ha detto: vieni a casa mia, sei ospite, ti posso far assaggiare le olive che preparo, l'origano profumato, vieni con noi a fare la passeggiata trekking, per Natale resta a casa nostra, perché se ti trovi in questo periodo qui e sei sola non ti lasciamo da sola a casa, non ti lasciamo da solo a casa. Chi è arrivato invece è stato così bravo, alla pari dei sambucesi, a stare in punta di piedi, a non chiedere nulla, ma a farsi accogliere col suo bagaglio culturale ricchissimo, legittimamente diverso dal nostro, ed è stata, diciamo, una combinazione perfetta. Devo dire che gli stereotipi sono stati, mi permetto tutto con un'accezione positiva, hanno scoperto una terra che non conoscevano, hanno scoperto un territorio che non conoscevano e noi ovviamente abbiamo accolto altre abitudini, tradizioni anche culinarie. Io l'altro ieri sera sono stato invitato a casa di amici stranieri, abbiamo mangiato una ricetta straniera che non conoscevo, cioè un primo che non conoscevo, giusto per dire, cioè, la cosa più importante che sempre sottolineo è questa: il progetto, nel dettaglio Sambuca per carità, ma so che gli altri progetti sono alla pari, è importante non perché c'è un immobile di mezzo, ma perché ci sono state delle persone che hanno avuto un cuore e una testa, e le hanno avute i sambucesi e le hanno avute gli stranieri. Benissimo. E questo ha creato questa scintilla, diciamo, che continua ogni giorno a rilasciare energia e arriva a tutti. Benissimo, siamo alle ultime battute, quindi vi prego di essere molto rapidi. Giuseppe Minutilla, da voi l'integrazione come è andata? Allora, l'integrazione è iniziata, siamo in una fase importante che è quella di riuscire a convogliare tutta una serie di istanze con un obiettivo comune, che è quello di mettere assieme la comunità con chi viene da fuori. Io devo dire che noi siamo un paese molto accogliente, un paese che negli ultimi anni ha fatto dei passi da gigante. Non eravamo conosciuti come paese, se non dal punto di vista geografico. Oggi si parla di San Mauro non più perché come il paese del mandamento mafioso, ma come il paese del cambiamento culturale, economico e sociale, e di questo ne sono orgoglioso e sono convinto che avremo un futuro. Concludo con il sindaco di Gangi, Giuseppe Ferrarello. L'obiettivo di ripopolare il paese, se era soltanto questo, ma immagino ce n'erano anche altri, è stato, possiamo dire, raggiunto? Sì, assolutamente, naturalmente c'è ancora molto da fare, assieme alle Case a €1 noi abbiamo attivato tantissime altre misure come la destagionalizzazione anche del turismo. Abbiamo un evento nazionale o internazionale mediamente ogni 40 giorni, l'ultimo è stato il Presepe Vivente, Vivere in Assisi, la Sagra della Spiga, perché in un paese di montagna dell'entroterra non puoi fare turismo solo nel mese di agosto, quando c'è il turismo di ritorno praticamente da parte della gente che lavora fuori e vive fuori.
ma sono locali. Quindi sicuramente tutte queste attività, poi il fatto, lo diceva pure Giuseppe Cacioppo, di fare parte dell'Associazione dei Borghi più belli d'Italia. Noi abbiamo avuto la fortuna di vincere, di essere il Borgo dei Borghi 2014, sicuramente ci ha aiutato moltissimo. E poi naturalmente l'accoglienza, l'integrazione, ma la cosa che stranizza tutti perché partono tutti con un pregiudizio che la Sicilia è burocrazia e mafia, poi arrivano qua e trovano tutto diverso, tutto un altro mondo. E trovano pure la polizia. La polizia è una cosa a cui sta molto attenta la gente che viene da fuori. Invece le grandi città, dico, voglio fare polemiche, ma sicuramente non sono pulite come i nostri borghi. Lo sappiamo bene, Sindaco, non è polemica, ma purtroppo è realtà di tutti i giorni, noi la raccontiamo sia a Catania che su Palermo. Bene, allora io vi ringrazio, il tempo a disposizione è scaduto, grazie, continuate con queste iniziative, magari qualche volta verremo anche a conoscere qualcuno dei vostri ospiti stranieri che tanto stanno apprezzando la nostra isola. Grazie, grazie. Siete benvenuti. Grazie per l'opportunità. Senz'altro, faremo un giro completo. Grazie e grazie anche a tutti voi che ci seguite da casa. Buon pomeriggio.